partiti è in vantaggio Piazza Isedra davanti a Grand Tropical Storm, Fadiganò, Funky Girl, Linard, Fidesz, Trazio, Tainzo, Madia, Medina, Belfiore, dopo quattro cento metri di corsa in vantaggio Piazza Isedra davanti a Grand Tropical Storm, Linard, Fadiganò, Funky Girl, Fidesz, Trazio, Tainzo, Madia, Medina, Belfiore, prosegue in vantaggio Piazza Isedra davanti a Tropical Storm, Linard, Fadiganò, Madian, all'inizio della curva passa Grand Tropical Storm davanti a Funky Girl, Piazza Isedra, Fadiganò, Linard, Tainzo, Madian, Fidesz, Trazio e Dina Belfiore. Poco prima dell'ingresso indirittura in vantaggio Grand Tropical Storm davanti a Funky Girl, Piazza Isedra e Fadiganò. I cavalli entrano in dirittura con Grand Tropical Storm in vantaggio davanti a Funky Girl, Linard a centro pista, Fadiganò, Fidesz, Trazio, Madian per linee interne, passa Linard a centro pista davanti a Fidesz, Trazio, Madian, Funky Girl, Fadiganò e Grand Tropical Storm in vantaggio Linard attaccato all'interno da Madian, all'esterno Fidesz, Razio, passa Madian davanti a Linard, Fidesz, Trazio e Fadiganò. Grazie.